Quanto a mio padre, era ferocemente contrario al sionismo ed era abbonato al giornale antisionista e fascista La Nostra Bandiera, benché personalmente non fosse affatto fascista, anche se accettava le leggi fasciste come accettava le leggi. Era un liberale manchesteriano. Il suo testo sacro, ampiamente sfruttato da Marx, erano le armonie economiche di Bastiat. Il suo ideale è una società dove tutto funzionasse spontaneamente con uno Stato ridotto a funzioni di polizia e di controllo. La sua avversione al fascismo, contro cui aveva votato fino all'ultimo rifiutando sempre l'iscrizione, era quindi avversione all'esautoramento del Parlamento, all'ipertrofia dello Stato e alla politicizzazione forzata delle masse. Sua somma cura era che la politica non entrasse in casa in nessuna forma e solo quando non se ne poté più fare a meno, ero già al liceo, si rassegnò a lasciarmi andare a qualche riunione domenicale degli avanguardisti. Riunioni che non mi entusiasmavano di sicuro, ma che costituivano un'alternativa alla famiglia. Se ero destinato al conformismo, uno valeva l'altro, tanto più che tra i due quello fascista era almeno apparentemente un po' meno classista. Ora accadde che, subito dopo l'emanazione delle leggi razziali, mio padre ebbe sentore dell'iniziativa di un appello di giovani ebrei dal duce che raffermasse la loro ardente fede fascista. E la loro immutata disponibilità mise in dubbio da un increscioso equivoco a servire la patria, forse anche la stirpe, se non proprio la razza. Mio padre mi chiamò e mi informò della cosa dicendo che lui non mi dava nessun consiglio, ma chissà, forse questo avrebbe potuto servirmi nell'avvenire. Avvenire che lo angustiava molto e in questo non gli si può dar torto. Probabilmente lui non l'avrebbe fatto, perché le sue idee, ancorché inadeguate, ce le aveva, ma io lo feci pensando più al suo avvenire che al mio, che in quel momento mi pareva troppo oscuro per farci caso. Andai al luogo indicato, una stanza formicolante di fasci, pugnali gagliardetti, con 3 tipi in divisa del truce cipile da squadristi. Era la prima volta che vedevo da vicino tipi simili, che ad esempio nella Fiorenza di Fortini dovevano essere uno spettacolo familiare. Nelle adunate degli avanguardisti ne avrò visto qualcheduno da lontano, ma i nostri superiori immediati erano innocui. L'unico fascista d'assalto a me noto era Mancuso, in cui la pace ridicolizzava la ferocia come in un personaggio di Brancati. Ecco che invece mi trovavo davanti a 3 asciutti e formidabili esemplari della specie, e questi erano ebrei, cui il duce faceva certo male a rinunciare, con barbetti sconfinati dallo squadrista al rabbinico. Quei moschettieri del duce o di Geova mi indicarono senza degnarmi di uno sguardo un artistico papiro, del tutto degno dell'alto personaggio cui era indirizzato, su cui apposi la mia firma senza leggere, tagliando la corda al più presto. Fece tempo a notare che prima di me avevano firmato solo 2 altri giovani, Calabraghe, e spero che la lista non si sia allungata di molto. Molto mi giovò l'apertura della scuola ebraica, non è che di per sé servisse a chiarire le idee, poiché per ragioni di buoni rapporti con l'autorità si era mantenuta una certa facciata fascista e il suo patrono, nonché presidente della comunità, un industriale pletorico dalla voce chioccia, che ogni tanto faceva delle apparizioni salutando fascisticamente e si vantava di fotografie che lo raffiguravano in dolce intimità con il capo. Ma alcuni professori non si attenevano alle direttive politiche ed essendo stati scremati da tutte le scuole medie, anche dall'università, ce n'erano di ottimi. Io ad esempio ebbi per greco e latino Eugenio Levi, per storia dell'arte Paolo D'Ancona, per scienze Bruno Schreiber, insegnanti da cui nel giro di un anno imparai moltissimo. Il preside Joseph Colombo, un livornese d'utile e gradevolissimo,
che dopo la guerra fu per molti anni preside del Berger, era l'uomo adatto a guidare la barca in una situazione così difficile e a mantenere buoni rapporti sia con l'ala fascista che con quella antifascista. Era anche professore di filosofia e come tale era tanto fecondo quanto generico, forse anche perché indaffarato com'era. Aveva poco tempo per rinfrescare il sapere prima della lezione. Spiegava la filosofia medievale e il problema del rapporto tra teologia e sapere profano, con l'immagine di un uomo che debba collezionare